da zona gialla, linee guida delle regioni al governo sulle riaperture, ristoranti, palestre, cinema e teatri aperti anche in scenari ad alto rischio con screening e test ai clienti. L'intervista realizzata a Francesco Zambona, ex ricercatore dell'ufficio OMS di Venezia. La seconda fase della pandemia, afferma, è stata gestita peggio dall'Italia rispetto alla prima emergenza. Crisi ACC, clima teso e facce buie fra lavoratori e rappresentanti sindacali dopo l'incontro tra il ministro Giorgetti e i presidenti di Veneto e Piemonte, necessari per la salvezza nuovi investitori. Una frode fiscale nella vendita di carburante con fatture false per 113 milioni di euro è stata scoperta dalla Guardia di Finanza di Venezia, 10 le persone indagate. Dramma questa mattina in tribunale a Treviso, dove un 76enne è morto poco prima di entrare in aula per l'udienza del processo che lo vedeva imputato per omicidio stradale. Studenti bendati davanti all'ufficio scolastico regionale a Venezia, il flash mob di protesta dopo il caso della quindicenne di Verona costretta a coprirsi gli occhi per sostenere un'interrogazione da remoto. Roberto Benigni, Leone d'Oro, la carriera della 78esima Mostra del Cinema di Venezia, l'annuncio dalla Biennale, l'entusiasmo del premio Oscar, è un onore immenso ricevere un così alto riconoscimento. Buonasera, ben ritrovati, edizione regionale dei nostri notiziari. Dunque l'avete sentito, in primo piano le linee guida per la riapertura di ristoranti, bar, palestre, piscine, cinema e teatri. L'assessore alla sanità Manuela Lanzarin ha illustrato la bozza che verrà presentata al governo. Sentiamo. La parola d'ordine è riaprire, se possibile anche alla fine di aprile. Oggi videoconferenza delle regioni per discutere e decidere le linee guida da presentare al governo. Così l'assessore Lanzarin ha illustrato la bozza che riguarda la ristorazione, attività il più possibile all'aperto, se al chiuso, meteo permettendo, finestre e porte aperte. Con la distanza di 1 metro tra i tavoli e che può arrivare in alcuni casi a 2 metri all'interno se i scenari epidemiologici prevedono uno scenario insomma ad alto rischio. Mascherina fino al tavolo, temperatura e igienizzazione. Palestre e piscine, distanza di 2 metri per l'attività fisica, 1 metro negli altri casi. Per quanto riguarda cinema e teatri, stesse misure che ho detto prima, è prevista invece la distanza di 1 metro tra le persone con l'obbligo della mascherina. Se è possibile i 2 metri invece non c'è l'obbligo della mascherina, ma è a discrezione. Non ci sono per ora limitazioni di capienza, presto decisioni anche sul comparto fieristico del turismo e culturale. Sul fronte contagi la situazione è migliorata, il calo è ormai costante, il Veneto avrebbe dati da zona gialla, l'RCT è 0,81, l'incidenza è di 134 su 100.000 abitanti. Gli altri due parametri, 26% l'area non critica, il limite è 40, e il 27% la terapia intensiva, il limite è 30. Continua la campagna vaccinale in Veneto. Questa mattina c'è stata una nuova riunione con i direttori generali delle ULSS venete. Restano da vaccinare 50.000 over 80. Ci saranno vaccinazioni ad accesso libero nel fine settimana per permettere a tutti gli ultra ottantenni di essere vaccinati. A magazzino questa mattina abbiamo 172.123 dosi divisi tra i 3 vaccini, Pfizer, Moderna e AstraZeneca. Sulle mascherine FPP2 e FPP3 sequestrate dalla GDF. In Veneto di queste mascherine oggetto di sequestro ne erano arrivati 6.133.000 per la precisione. Sia per quanto riguarda gli acquisti ma anche per la verifica di quello che è arrivato, tutte mascherine arrivate dalla Protezione Civile di questo sequestro. In questo sequestro non sono oggetto di sequestro mascherine acquistate da Azienda Zero per conto delle forniture decise a livello regionale. Le mascherine non sono mai state utilizzate, ha detto, in strutture o situazioni considerate a rischio alto. Ed ora vi proponiamo la seconda parte dell'intervista realizzata dal nostro vice direttore Ferdinando Avarino a Francesco Zambon, ex ricercatore dell'ufficio OMS di Venezia, al centro delle polemiche di questi giorni con Ranieri Guerra, il direttore vicario dell'Organizzazione Mondiale della Sanità. Zambon afferma che la seconda fase della pandemia è stata gestita peggio dall'Italia rispetto alla prima emergenza. Lei fece un'analisi, definiamola così, ovviamente, della prima risposta. In questi mesi, dove a noi sembra essere cambiato nulla, perché si è continuato con le chiusure e poco altro,
È cambiato qualcosa, cioè questo modo di affrontare il virus dal suo punto di vista in questi mesi da parte del ministro Speranza, insomma dai nostri governi, è cambiato, è migliorato? Che valutazione dà dei mesi successivi alla sua analisi? Non direi che è cambiato più di tanto, direi che se devo dare proprio esprimere un'opinione personale, io credo che l'Italia sia stata più virtuosa nella risposta alla prima ondata, perché in quel frangente veramente nessuno aveva idea di quello che stava succedendo, non c'erano altri precedenti nel mondo, quindi l'Italia veramente è stata la prima e ha messo in campo delle risorse assolutamente straordinarie, con vari anche tipi di risposta. Nel Veneto c'è stata una risposta che nella prima ondata è stata assolutamente la migliore in Italia rispetto a quelle di altre regioni. Questo avrebbe dovuto, secondo me, farci apprendere un pochettino di più e prepararci meglio per la seconda e la terza ondata. Sicuramente. Poi certamente ci sono... È un paradosso perché il suo caso nasce, diciamo, per l'analisi della prima risposta, definita critica, e lei dice che la prima risposta all'Italia è addirittura migliore della seconda. È un paradosso. Ma in qualche modo sì, perché nella prima ondata veramente non c'era nessun termine di riferimento. L'Italia, tutto quello che faceva era una specie di esperimento in un paese occidentale. Certo avevamo informazioni dalla Cina o dalla Corea, da Taiwan, ma quello che veniva fatto lì non è assolutamente implementabile in un paese occidentale. Basta pensare a cosa hanno fatto con il contact tracing, incrociando tutti i dati. Cioè, abbiamo visto che non siamo neanche stati in grado di scaricare e di utilizzare Immuni. Questa, diciamo, che è credo una responsabilità nostra, dico di tutti i cittadini italiani, perché abbiamo paura di perdere la nostra indipendenza. Quindi penso che sia necessario veramente fare tesoro di quello che sta succedendo adesso. Non lo si può fare adesso, ma quando la pandemia sarà finita, per prepararsi meglio alle prossime, cioè senza nessun, diciamo, disegno catastrofico, ma questi sono eventi ricorrenti. Ed ora andiamo invece nel Trevigiano, comuni in prima linea per raggiungere tutti gli over 80 in vista del Vax Day del 17 aprile. A Ponte di Piave giornata al telefono per il sindaco Paolo Roma. In tutto il Trevigiano restano da vaccinare 4.000 ultra ottantenni. Buongiorno signora Comune di Ponte di Piave, sono il sindaco, mi scusi se la disturbo. Buongiorno signora, io la chiamo per la vaccinazione per la signora Marise. A Ponte di Piave, come in tanti comuni della Marca, sono gli stessi primi cittadini a contattare direttamente gli over 80 non ancora vaccinati, ricordando loro o ai congiunti la possibilità di partecipare al Vax Day convocato per sabato 17 aprile. Un ultimo colpo di reni per coprire la fascia più debole della popolazione, quella finora maggiormente interessata dal Covid. All'appello mancano ancora alcune migliaia di persone. Stiamo parlando sicuramente, per quanto riguarda Ponte di Piave, di un circa un 190 persone, mentre per quanto riguarda la Marca invece parliamo di più di 4.000 persone, come chiaramente il direttore generale ci ha inviato con tutti gli elenchi. La task force vede su tutto il territorio provinciale l'azione combinata di ULSS, volontari casa per casa, servizi sociali, polizia locale, sindaci. Dove non ci sono risposte immediate alle lettere, arriva la telefonata. Stiamo telefonando ad uno queste persone, avendo i contatti che chiaramente ci ha fornito l'azienda sanitaria con gli elenchi. In questa maniera riusciamo ad andare in maniera capillare, uno a uno, davvero ad aver schedato il perché Mario Rossi non ci sarà sicuramente per la vaccinazione, oppure sarà presente per la vaccinazione. In azione a Treviso ci sono i servizi sociali del comune, con l'assessore Gloria Tessarolo che ha attivato una battente campagna di informazione, mentre a Vittorio Veneto un appello via social, e non solo, è partito dal primo cittadino Antonio Miatto, che ricorda come nel weekend prenderanno avvio anche le vaccinazioni molto attese degli over 80 allettati. Nel frattempo i comuni si trovano sempre di più in prima linea, tante le chiamate per ricevere informazioni e condividere ansie. La preoccupazione è che il vaccino vada a interferire soprattutto con le persone anziane con altri tipi di medicinali. I richiami hanno proprio, vorrei usare un termine, l'ansia di non ricevere il richiamo, e la metodologia, come avviene. La cosa appunto bella, ricevo chiamate di molte persone che vogliono vaccinarsi.
E prima vaccinazione serale al Palangarano, una sessantina le dosi inoculate, file ordinate e utenti soddisfatti. Noi eravamo lì. Dal Vax Day alla Vax Night il passo è breve, ma quello che tutti sperano è che questo passo possa portare lontano. Tutto o quasi dipenderà dalle prossime forniture. Intanto l'esperimento della vaccinazione serale, inaugurato dall'ULSS 7 per la prima volta mercoledì al Palangarano, è stato superato a pieni voti. Una sessantina le dosi di AstraZeneca disponibili per altrettanti utenti che hanno apprezzato l'iniziativa. È molto comodo avere l'opportunità di arrivare in orario fuori da lavoro. Direi che è un'ottima scelta che aspettavo venisse fatta perché è giusto farla. Non dico tutta la notte ma quasi, vista l'urgenza che c'è è meglio farla e chiudere questo discorso terribile. Al mattino avrei preferito, ecco. Però piuttosto che aspettare ancora, meglio farlo anche di sera il vaccino. No, meglio farlo anche di notte. Come stanno andando le cose in questa prima vaccinazione serale? Bene, tutto organizzato, stiamo vaccinando tranquillamente, senza stress. Un flusso tranquillo, regolare, non ci sono ammassamenti. Così, gente sul cucina, torna a bere caffè, si va a fare il vaccino. E alla prima serata di vaccinazione promossa dall'ULSS 7 era presente anche il direttore sanitario Antonio Di Caprio, che ha aperto alla possibilità di rendere iniziative come questa una costante per tutto il periodo di emergenza sanitaria. Un esperimento che gli utenti di questa sera hanno già promosso a pieni voti. Sì, sicuramente è un'iniziativa importante per l'azienda perché dimostra la volontà e la disponibilità di aumentare ed andare incontro anche a quelle fasce della popolazione che possono essere disponibili anche con l'accompagnatore a essere presenti nella fascia oraria serale. Un'iniziativa che compatibilmente con l'arrivo delle nuove dosi si potrà ripetere, si dovrà ripetere? C'è la volontà di andare a stabilire una presenza nei punti vaccino di popolazione sia presso la sede di Bassano che presso la sede di Schio, di garantire una presenza fino alle 23-24 costante. Ed ora parliamo della crisi ACC, clima teso e facce buie fra lavoratori e rappresentanti sindacali dopo l'incontro di oggi fra il ministro Giorgetti e i presidenti di Regione Veneto e Piemonte. Il metodo Corneliani, che vede a braccetto Invitalia e un fondo del Bahrain per il salvataggio dell'azienda mantovana del settore abbigliamento, è l'unica via d'uscita per salvare dal fallimento ACC e Embraco. È la proposta avanzata dal ministro Giorgetti e i presidenti delle regioni Veneto e Piemonte durante una breve videoconferenza che si è svolta stamattina, ma il progetto Italcomp era un'altra cosa e doveva avere una guida pubblica. L'esito non è quello che ci attendavamo, l'idea dell'investitore forte, del privato forte che debba trainare il progetto Italcomp non era l'idea originaria. Il progetto Italcomp è un'altra cosa, è politica industriale, è lo Stato che interviene e dirige questo progetto. Se fosse vero questo, è il tradimento del progetto Italcomp. Alle 13.41 il primo lancio d'agenzia racconta la delusione dei lavoratori di Embraco. A seguire, una nota dopo l'altra, le fonti istituzionali raccontano tutto e il contrario di tutto. Il presidente Cirio esulta per la conferma delle risorse finanziarie, poi è il Misi a dire che a individuare l'investitore privato sarà direttamente il ministro Giorgetti. Questo 50% non sappiamo neanche da cosa è dovuto, che garanzia potrebbe dare, che privato potrebbe essere, e noi ricordiamo che fra 13 giorni non avremo probabilmente neanche più lo stipendio. Alle 12.30 il presidio in Piazza Duomo, i lavoratori di ACC attendevano con ansia notizie dal punto stampa di Zaia, ma questa volta il presidente manca l'appuntamento. Il presidente è impegnato in un'altra video sulla Champions League, su un'altra, sì, Verona, esatto. Alle 15.22 la nota ufficiale dell'ufficio stampa di Palazzo Balbi rende noto che il presidente Zaia esulta per la formula di compartecipazione valutata al tavolo ministeriale. Facciamo squadra per un'azienda che sa stare ancora sul mercato, afferma Zaia. Poi è la volta del comunicato dell'assessore Elena Donazzan, l'unica a citare il progetto Italcomp, considerato, afferma, di grande rilevanza dal Ministero. A Belluno, smobilitato il presidio in Piazza Duomo, che il 20 si sposterà a Roma.
Ci siamo autoconvocati sotto il Ministero dello Sviluppo Economico, partirà un pullman da Belluno e uno anche da Torino. In quell'occasione chiederemo di essere ricevuti, rimarremo sotto al Mise finché non ci riceverà e quando torneremo sicuramente con un'idea più chiara di quello che è l'intendimento del governo e di quello che sarà la nostra azione da quel momento in poi. Siamo ora alla cronaca. Una frode fiscale nella vendita di carburante con fatture false per 113 milioni di euro è stata scoperta dalla Guardia di Finanza di Venezia. La Guardia di Finanza di Venezia ha scoperto una maxi frode fiscale nel settore del commercio all'ingrosso di prodotti petroliferi, quantificabile secondo gli accertamenti della compagnia di San Donà di Piave in un'evasione dell'IVA di oltre 20 milioni di euro attraverso l'emissione e l'utilizzo di fatture false per un ammontare complessivo di 113 milioni di euro. Le persone indagate sono 10, 2 invece le società cartiere coinvolte nelle frodi individuate che, dopo aver movimentato ingenti volumi di prodotti petroliferi, hanno fittiziamente trasferito la propria sede a Roma e contestualmente hanno ceduto le quote societarie a soggetti prestanome dell'Est Europa che si sono resi irreperibili. Lo scopo era vendere carburante per autotrazione a prezzi particolarmente concorrenziali, ottenuti grazie all'evasione dell'imposta sul valore aggiunto tramite false operazioni di compravendita del prodotto tra società di comodo, prima del raggiungimento della destinazione finale. E tragedia questa mattina in tribunale a Treviso, dove un 76enne è morto poco prima di entrare in aula per l'udienza del processo che lo vedeva come imputato. Si è accasciato a terra all'improvviso davanti al suo avvocato poco prima di entrare in aula per il processo a suo carico, Enzo Binda, 76 anni, di Loria. L'uomo è morto stamani intorno alle 12 all'interno del Tribunale di Treviso, dove da lì a pochi minuti si sarebbe svolta l'udienza che lo vedeva imputato per omicidio stradale per un incidente accaduto nel giugno 2016 costato la vita a Giancarlo Moretto, 73 anni. Stamani davanti al giudice sarebbero stati ascoltati 2 periti chiamati a ricostruire i fatti di quel giorno. Binda stava parlando con il suo legale quando prima si è piegato in avanti, poi è svenuto. L'avvocato ha subito chiesto aiuto, diversi dipendenti del Palazzo di Giustizia si sono avvicinati, tra loro anche una guardia giurata che ha iniziato a praticare il massaggio cardiaco. Nel frattempo sono giunti in tribunale anche i sanitari del SUEM che hanno tentato per diversi minuti di rianimarlo usando anche il defibrillatore, ma per il 76enne purtroppo non c'era più nulla da fare. Ora verranno disposti accertamenti per chiarire la causa del decesso. Sconvolto il suo legale, così come il figlio di Binda, che una volta raggiunto dalla notizia della tragedia si è immediatamente recato in tribunale. Baschi Verdi della Finanza in azione a Padova, sequestrate più di 100.000 mascherine pediatriche certificate FFP2. Notizia importante, nessun ente al mondo ha mai certificato questa tipologia di dispositivo per bambini, essendo mascherine destinate al mondo del lavoro. Marchio CE è regolarmente presente sulla confezione come il codice di 4 cifre relativo all'ente certificatore obbligatorio per questo dispositivo. Tutto falsificato in realtà, come la documentazione attestante le caratteristiche di efficienza e traspirabilità. Sono 113.000 le mascherine FFP2 pediatriche sequestrate dai Baschi Verdi della Guardia di Finanza di Padova in un centro logistico gestito da cinesi in zona industriale. Il motivo è semplice: mascherine FFP2 pediatriche di fatto non esistono. Le mascherine FFP2 sono state certificate e testate dalla Comunità Europea per la protezione dei dispositivi, ovviamente per la protezione delle vie aeree per i lavoratori, di conseguenza per una fascia di popolazione adulta. A livello pediatrico, quindi per l'utilizzo da parte dei bambini, non sono state mai certificate né tantomeno approvate dalla Comunità Europea. Spagnolo l'ente certificatore che corrisponde al codice riportato sui dispositivi. Sulle mascherine sequestrate pochi giorni fa, ovviamente questo codice si faceva riferimento a un ente certificatore spagnolo. Questo ente certificatore ha certificato delle mascherine FFP2, ma delle mascherine ovviamente per adulti, quindi completamente diverse da quelle che sono state commercializzate da questa ditta di origine cinese. Mascherine che dalla Cina non arrivano direttamente in Italia. Le mascherine partivano quindi dalla Cina, venivano sdoganate in un altro paese della Comunità Europea, molto probabilmente per sfuggire ai controlli doganali italiani, e poi trasportate su gomma fino ovviamente al nostro Stato, fino in Italia, nei quali venivano poi smerciate tutto il nostro territorio italiano. Ed ora andiamo nel veneziano. Questo pomeriggio il flash mob degli studenti bendati davanti all'ufficio scolastico regionale.
Tu di fatto sei la reporter del gruppo. Sì, sono dell'esecutivo del Veneto, della rete. Adesso che titolo daresti a questo flash mob? No, lo slogan che abbiamo usato è aprite gli occhi, questa non è scuola. Zaini a terra e loro, gli studenti, a protestare, silenti e bendati, solidali con la quindicenne veronese costretta a farlo dall'insegnante di tedesco durante l'interrogazione in DAD. Per dimostrare di non stare copiando, per noi è stata la scintilla che ha fatto scoppiare tutto questo. Viviamo ormai da un anno le condizioni precarie della DAD. Il flash mob nel pomeriggio davanti alla sede dell'ufficio scolastico regionale di Mestre, con una rappresentanza degli studenti medi del Veneto che rilasciano le interviste rigorosamente bendati. La DAD è stata, gli eventi che sono successi in DAD come quello che è successo a Verona sono stati esemplari per rendere noto il sistema scolastico in cui mai noi vogliamo crescere, ma che ci viene impedito proprio da questa sfiducia che i professori hanno nei nostri confronti e che noi non vorremmo avere, perché il nostro impegno cerchiamo di farlo rimanere costante. Chiedono una didattica etica ed una formazione che deve tornare ad essere terreno di cultura e non di atti persecutori e di delazione, dicono. Per la riapertura in sicurezza chiediamo innanzitutto di affrontare il nodo dei trasporti, che è forse quello più problematico in questo momento. Il trasporto pubblico locale ha bisogno di essere finanziato e potenziato. Primi a chiudere e ultimi a riaprire, le categorie del mondo del fitness e delle palestre lanciano l'ennesimo SOS. È partita con lo sfratto della sede di Saccolongo. Dall'inizio di questa pandemia noi ci siamo trovati in una situazione surreale, tutte le attività chiuse, 0 clienti, 0 entrate. I proprietari degli immobili però continuano a pagare le tasse, pagano l'IMU, e si trovano a non percepire niente da noi titolari delle attività fitness. Dopo mesi di chiusure, lo sfratto nello stabile che ospita una delle 4 palestre di cui è titolare tra Padova e provincia. Dal territorio l'ennesimo SOS per un mondo, quello del fitness, della salute e del benessere, cui fanno capo alla FISB un centinaio di strutture e migliaia di dipendenti. Io sono titolare di un'azienda che ha 34 anni di vita e che adesso si vede minata, e non per causa mia, per causa di chi non ci sta in questo momento qui supportando. Siamo abbandonati e questo ci dà un senso di frustrazione infinito, perché tutto quello che noi potevamo fare l'abbiamo fatto, lo stiamo continuando a fare, lo stiamo facendo. Stiamo chiedendo aiuto dal governo centrale, che deve intervenire con delle misure straordinarie. Ci sono diverse strutture che hanno già chiuso, diverse strutture che hanno dovuto iniziare a vendere le proprie attrezzature per far fronte alle spese che andavano avanti, e questo significa aver chiuso. Mentre Stato e Regioni si confrontano sulle linee guida per permettere le riaperture, si ragiona sulle problematiche inedite che si dovranno fronteggiare. La mortalità di frequenza, diciamo così, è di oltre il 50%. Provate a immaginare, noi adesso ci troveremo di fronte a una start-up pura. Dopo anni di lavoro, di sacrificio, di relazioni con le persone, ci troviamo di fronte al fatto di dover ricominciare quasi da zero. Ed ora l'appello ai padovani dell'assessore alla cultura Andrea Colasio con l'Art Bonus, destinate piccole somme per completare il restauro delle statue di Prato della Valle. La parola d'ordine è: padovani, adottate le vostre statue. Ancora 9 statue, 4 obelischi e poi tutta Prato della Valle sarà completamente restaurata grazie all'amore dei padovani per la propria città. Grazie all'Art Bonus in molti infatti hanno contribuito alla realizzazione dei lavori di sistemazione delle statue di un luogo simbolo per Padova. Ora bisogna percorrere l'ultimo miglio per completare l'opera in modo tale che Prato della Valle sia completamente sistemato e pronto ad accogliere i turisti mancati in quest'anno di pandemia. Grazie alla generosità dei padovani, ma anche grazie a un meccanismo agevolativo da un punto di vista fiscale che permette a colui che decide di aiutare, di restaurare una statua, di beneficiare dell'Art Bonus, che vuol dire una defiscalizzazione del 65%. Per diventare mecenate non serve molto, basta un piccolo contributo. Si può essere mecenati con una piccola cifra, perché ogni statua costa circa 15.000 euro, ma non è che ogni singolo mecenate deve mettere 15.000 euro. Sono auspicabili e possibili e desiderabili dei piccoli finanziamenti di 500.000 euro, quindi una singola
persona può destinare anche poche centinaia d'euro. In questo periodo, per esempio, si stanno completando i lavori del penultimo stralcio. Un mecenate è l'imprenditore Franco Luxardo, che ha voluto rendere omaggio a Padova, città che ha accolto la sua famiglia dopo la Seconda Guerra Mondiale, restaurando la statua di Vettor Pisani, personaggio storico che ha legami con le sue origini giuliano-dalmate. Mi hanno suggerito il Vettor Pisani, che comunque ha un contatto con Zara, perché la guerra di Chioggia ha coinvolto anche la Dalmazia, l'Istria, la Dalmazia e Zara in particolare, e quindi ho detto benvenuta, insomma, Venezia e la Dalmazia hanno avuto 800 anni di storia in comune, quindi come dicono gli inglesi, why not? Roberto Benigni è leone d'oro alla carriera della 78esima mostra del cinema di Venezia. La Biennale di Venezia incorona così il lungo e fortunato curriculum di uno degli uomini di spettacolo più amati dal pubblico italiano e internazionale. Regista, attore, sceneggiatore, il premio Oscar Benigni ha dichiarato il mio cuore colmo di gioia e gratitudine. È un onore immenso ricevere un così alto riconoscimento verso il mio lavoro dalla Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia. E questa era la nostra ultima notizia, vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito, arrivederci. Bentrovati al meteo. Si mantiene buono il tempo sul nostro territorio, clima ancora un po' freddo ma con valori termici in ripresa. Vediamo la grafica di venerdì 16 aprile. Sul Veneto sarà possibile qualche locale nebbia nella pianura nelle primissime ore del mattino. Per il resto la situazione sarà del tutto tranquilla, soleggiato con ampi spazi di sereno, solo con qualche annuvolamento innocuo, ma senza piogge degne di nota. Temperature come detto in lieve aumento, minime comprese tra 1 e 4 gradi, valori massimi oscillanti invece tra gli 11 e i 14 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui tanto sole ovunque, cielo al massimo poco nuvoloso con qualche addensamento sui rilievi. Temperature minime tra 1 e 5 gradi, massime invece sui 12-14 gradi. Infine uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui bel tempo soleggiato, qualche nuvola in più a partire dal pomeriggio ma senza ulteriori conseguenze. Temperature minime intorno ai 2 gradi, massime infine sui 14 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci al prossimo aggiornamento.